Le finestre non si rompono da sole Volete la palla? Dovrete ripagare il debito Consegnatelo prima del tramonto a Ribby, giù al flytrap Non possiamo andare al flytrap! Ribby e Crocs ci vogliono morti! E come potrei biasimarli? Non preoccupatevi, ho la cosa giusta qui Oh, travestimenti! Tu ora sei Peter, Peter il... il fattorino E basta! Sono solo il fattorino! Ah, tu ora sei Pete Bendato, un assassino segreto Wow! Hai sentito, Mugman? Sono un assassino segreto! Ehi, Porkrand! Porkrand! Ehi, porkrand! Chi sarò io? Porkrand! Porkrand! Ehi, chi sarò io, porkrand? E tu ora sei Beef McIntosh, un a tutto fare E? E sei anche un'assassina segreta Ora si ragiona! Oh, anch'io voglio essere qualcuno! Ti prego, porkrand! Chi sono io? Ti prego, dimmi chi sono! Ti prego, porkrand! Dimmi chi sono io! Tu sei Tallula Piccolo Oh, bene! Ma anche... ma anche anche un assassino segreto! No! Sei un ballerino fallito! Ah! Oh, no! Oh, no! Ah!